È arrivato il tempo di tirar fuori quello che il cielo ha messo dentro di te e di farlo crescere oltre misura. È arrivato il tempo in cui la quotidianità si fonde con il sovrannaturale per vivere pienamente i doni che lo Spirito ci ha dato. È finito il tempo delle mezze misure. È arrivato il momento di vivere tutto ciò che Dio ha preparato per te e riversarlo sulla terra. Allenati per risvegliare questa generazione. Allenati e ritrova la passione insieme allo Spirito Santo. Allenati per rendere i miracoli il tuo stile di vita. Allenati perché il sovrannaturale diventi naturale nella tua vita. Allenati per essere pronto e portare il cielo sulla terra. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale. Buongiorno, buongiorno Chiesa amata. Sai che è così bello quando lo Spirito Santo di Dio está facendo qualcosa dal cielo. Perché Dio da un tempo mi sta portando una parola nel cuore, anche nel mio segreto, soprattutto nel mio segreto. Ma non ero sicura. E nel live, nella nostra preghiera online, in una lode, in una chiacchiera con qualcuno, tutta la volta che parlavo con qualcuno che era in live group, veniva sempre la stessa direzione. E per la mattina non ho parlato niente con Carla. Per la mattina sono arrivata qui e loro stavano suonando e cantando questa canzone della presenza. Io dico, dai Gesù, come sei meraviglioso. Perché è bello quando non è una persona, ma quando è lo Spirito che si sta muovendo. E noi vogliamo, ragazzi, stare svegli per capire quello che sta parlando lo Spirito Santo di Dio. Non vogliamo sprecare il nostro tempo in quello che forse è bello, ma non è quello che lo Spirito sta dicendo. E volevo condividere con voi, stamattina penso velocemente perché lo Spirito vuole il suo spazio oggi. E volevo parlarvi un po'. Indovina, vai Elisa, sulla presenza di Dio. Ma naturalmente sappiamo che la presenza di Dio è ovunque, ragazzi. La Bibbia chiama questo teologicamente di onipresenza. Vuol dire che la presenza di Dio è ovunque, certo. Ma la parola di Dio c'è una espressione che si chiama, vai Elisa, la Shekinah, che è una parola ebraica che significa dimora. E forse la traduzione più vicina sarebbe la gloria di Dio si manifesta, che è il momento della manifestazione della presenza di Dio. E forse, quando pensiamo nella Shekinah di Dio, non so se dice così anche in italiano, la Shekinah, pensiamo che la terra trema. Anche questo, perché Dio può fare questa cosa. Infatti già fatto questo nella Bibbia, vediamo
tante volte che quando i suoi erano lì riuniti, veniva la presenza, la Shekinah, e la Bibbia la descreve come um peso di glória que vem su di noi, que é a presença manifesta di Dio. Amen. Però questa presenza grandiosa che abbiamo cantato oggi si manifesta in modo diversi, in sfumature diverse. E volevo parlare un po' di questa cosa oggi, perché tante volte io vedo che noi, come chiese, sbagliamo in questa cosa. Perché a volte pensiamo in una cosa così grande che mai succede a me, quindi mi frustro e dico no, con me non succede questa cosa della presenza. E ci sono altri che a volte vivono in questo Shekinah, ma nella vita quotidiana non c'è la presenza. E entrambi cose sono sbagliate, perché noi siamo qui, noi siamo carne ancora in questa terra, e noi dobbiamo capire un po' di questa cosa. Perché? Perché è importante questo rapporto con Dio, di essere chiaro, di essere biblico. Amen. Quindi, vi parlo un po' di questa sfumatura. Vi faccio un esempio per diventare un po' più semplice. Il matrimonio, oppure una grande amicizia, non so. Ma quando pensiamo in un matrimonio, sappiamo che c'è quella vita, giusto Tania, quotidiana. Chi porta la spazzatura fuori, chi lava i piatti, chi deve fare questa cosa, chi deve fare quell'altra. E c'entra un po', ragazzi, con complicità, con fedeltà, perché è una cosa della giornata, giorno dopo giorno deve avere questa cosa. Perché siamo, giusto Dani, siamo lì insieme a vivere come coppia. Abbiamo obiettivi, abbiamo una vita quotidiana e lì c'è amore, lì c'è rapporto, ma è una cosa della giornata, giorno dopo giorno, ma deve avere. Da un'altra parte, implica anche in coltivare una vita romantica, uma ammirazione, intimità fisica, intimità emotiva, spirituale. Perché se non abbiamo queste due cose, diventiamo amici. Giusto, Pastor? Allora non è un matrimonio, non saremo una coppia, perché diventerà soltanto un'amicizia. Non guardo il mio marito più con amore, con ammirazione. E vi dico, ragazzi, che questo è un gran male dei giorni che il mondo pensa così. Va bene, io sono lì, lui è lì, ma ognuno ha la sua vita. Questo non è matrimonio, perché non c'è intimità, non c'è ammirazione, non c'è quello momento, diceva Anna, che scioglie il cuore. Giusto, Anna? Non scioglie. Facciamo quello che dobbiamo fare, mettere la spazzatura, lava i piatti, fare l'educazione dei bambini e basta. Questo non è un matrimonio, ragazzi. Non è una vita romantica. Quindi abbiamo entrambi cose quando parliamo in un rapporto. E sapete, Chiesa, che quando guardo questi giorni che stiamo vivendo nel mondo, mi spavento con tante cose, con tante filosofie che stiamo vivendo, ma questo non mi sorprende. Perché? Perché sappiamo che la propria Bibbia dice che il mondo vuol dire sistema di governo, pensieri, modo di pensare, modo di dare valore a qualcosa e anche atteggiamenti. Tutte queste cose sono il mondo, il sistema di governo di questa era, di questo tempo, sarebbe diventato più sporco, dice la parola di Dio. Ogni volta quello che è sporco diventerà più sporco. Vede, velocemente, non leggeremo, ma metto lì per voi
Elisa. Secondo Timoteo 3, 1-5. Mi spaventa questo testo, ragazzi, perché parla un po' del cuore di questo tempo. Egoistico, senza affetto, senza interessi agli altri. E sa, la Bibbia dice anche che persino gli eletti, i credenti, oppure noi, possano essere ingannati in questo tempo. E cosa succede? Nostro cuore può raffreddarsi nella fede. E perché? Perché a volte anche noi stiamo cercando di sentire solo ciò che piace alle nostre orecchie, al nostro cuore, al nostro ego. Giusto? E questo è ciò che intorpidisce il nostro cuore. Non siamo accorti di questa cosa, perché siamo intorpiditi. La cosa peggiore che può capitare è diventare insensibili, intorpiditi, cauterizzati nel nostro rapporto con Gesù. E sai, ragazzi, che questo mondo che viviamo, è diventato un esperto veramente intorpidire la nostra vita. Ricordate di Ebrei? Cosa dice Ebrei 12? Oltre al peccato, che dobbiamo liberarci di ogni peso. Ogni peso. Amen. Che ti ostacola, che ti impedisce di correre il cammino, il nostro percorso in Cristo. A volte siamo da tanti convertiti che abbiamo una vita giusta, proviamo di avere una vita giusta. Ma a volte non siamo accorti che c'è tanto peso nel nostro cuore, nella nostra vita, che quello ha indurito il nostro cuore e non siamo accorti di quella cosa. Vi faccio qualche esempio, anche di cose licite, non pensare in peccato. Ma ad esempio, non lo so se riconosce qualcuno che dirà questa cosa. Vivere spesso in fretta. Stare sempre stanchi. Tutti noi. Oppure troppo ansiosi. Sembra qualcuno? Tu conosci qualcuno così? No, Tania? No? Stanchi, in fretta, ansiosi, depressi. Questo è un po' la sfumatura di questo tempo. E anche noi a volte siamo così. Perché c'è questa parola, vivere distratti. Vivere lontano dalla presenza del Signore Gesù è quello che può causare questo. Proverbi 4:23, molto conosciuto, penso che tutti noi conosciamo, dice così: al di sopra di tutto ciò che è da custodire, custodisci il tuo cuore, perché da esso provengono le fonti della vita. Tutto che c'è qui dentro, lì dentro, nel vostro cuore, viene fuori. Non possiamo nascondere, perché è lì dentro e viene fuori. E tante volte questo c'entra con la mancanza della presenza di Dio nella nostra giornata. E sai, ragazzi, sai, Chiesa, la verità è che anche se non viviamo nel peccato, non è affatto sufficiente. Perché a volte è questo che pensiamo: no, io non vivo nel peccato, io amo Gesù. E questo è bello, è una parte della giornata. Ma dobbiamo imparare a vivere una vita alla presenza di Dio. Altrimenti diventiamo soltanto persone religiose. E è un spreco di vita, ragazzi. È un spreco di vita, perché Gesù sta per tornare. Sia pela nostra vita, ciao mondo, o sia perché Lui tornerà. E lì
lui chiederà cosa hai fatto della tua vita. Non so se avete sentito questo, sembra che siamo sempre insoddisfatti. Tutta la volta che chiacchieriamo con qualcuno, no, ma io devo cambiare lavoro, io devo cambiare casa, il mio marito, la mia moglie, no, quella chiesa, c'è questo, c'è quello. Sembra che non c'è soddisfazione, ma è perché stiamo cercando soddisfazione nel luogo sbagliato. Vediamo un po' Apocalisse 2, 3 a 5. Io amo questo testo e è uno dei testi che ho detto che tutta la volta che chiacchieravo con qualcuno portava questo testo. Avete perseverato e sopportato le sofferenze per amore del mio nome e non siete svenuti. Bello. Ma ho contro di te, hai abbandonato il tuo primo amore. Ricorda dove sei caduto, pentitevi e fate le azioni che faceva all'inizio. Tutti noi conosciamo questo testo sulla chiesa di Efeso. Gesù sta dicendo, ma io ti conosco, lo so che sei bravo, tu sopporta le lotte, le sofferenze per amore del mio nome. Ragazzi, questo è grande. Essere quello che sopporta le sofferenze per amore di Gesù. Non stiamo parlando di qualcuno, non è qualcosa banale, è importante. Però, ma ho contro di te che hai abbandonato il tuo primo amore. È quello che dicevo nell'inizio, come esempio del matrimonio. Facciamo le cose giuste, mettiamo le spazzatura fuori, lavamo i piatti, educhiamo i bambini. Ma l'amore è stato lasciato indietro. E sa, il primo amore, guarda, non si riferisce solo alla natura temporale, cioè quello amore che esistiva all'inizio della mia conversione. Non è questo il primo amore. Tante volte noi pensiamo questo, giusto? Il primo amore è quello che quando sono convertito. È anche questo, ma non è soltanto temporale, ma il primo amore è la risposta costante del nostro cuore, guarda questa parola, alla devozione che abbiamo per Dio. Devozione, questo è il primo amore. Come io lo so che una persona ama Dio, sta vivendo per Dio, quando guardo la sua devozione. Non quando guardo quello che la persona dice, perché a volte diciamo una cosa e viviamo un'altra. Ma quando guardo una persona, quando guardo la sua devozione, lo so che sta vivendo per Dio. Allora, cos'è, Elisa? Cosa significa la devozione a Dio per capire meglio? Avere devozione in pratica, perché stiamo parlando di pratica, significa essere ardentemente affezionati a Dio. È un movimento, guarda ragazzi, che interessante, costante, crescente, consapevole, gradevole e gioioso nella considerazione, culto ragionevole, e nella contemplazione della persona di Dio. Perché sono cose diverse. È quello che dicevo del matrimonio. Avere una vita ragionevole di considerazione a Dio vuol dire faccio questo, faccio quello per causa di Dio, a causa di Dio. Non faccio questa cosa non è perché la mia chiesa non mi lascia fare, perché il pastore ha detto di non fare, ma perché io ho un Dio, io faccio questo, faccio quello a causa di Dio. Questo è un po' della considerazione, ma è anche, ragazzi, la contemplazione, quello che ha raccontato Roby. Stava lavorando in un piccolo bagno, facendo il muratore lì, non c'entrava niente con una canzone,
con una presenza. Ma Dio viene e prende tutto quello posto, al punto di lasciare il suo lavoro. Immagina se il proprietario arriva lì. Non interessa. E sai che la devozione ha un prezzo, ma ti assicuro che tutto si trasforma a partire dalla nostra devozione. Il modo in cui gestisco il mio tempo, dove uso le mie finanze, cosa guardo in TV, in internet, in YouTube, cosa sento. Quali sono le persone più vicine a me? Tutto, ragazzi. Dove lavoro, dove abito. C'entra tutto sempre con la presenza di Gesù. Dipende dalla mia devozione. Ma sai che noi abbiamo tanti testimonianze qui in Italia. Non avevo pensato, ma racconto velocemente. Quando siamo venuti qua, ho abitato prima a Milano, in una piccola città che si chiama Bolate, mentre facevo il riconoscimento della mia cittadinanza italiana. E lì le porte sono aperte, giusto amore? Di lavoro, Roby ha iniziato, 2 settimane che era qui, ha iniziato a lavorare. Erano tante persone conosciute, abbiamo conosciuto la gente, era tutto a posto lì, era un bel locale, un bel posto. Però noi avevamo una parola insieme ai nostri pastori di stare a Bergamo, non a Milano. E tutti dicevano a Roby, ma sei pazzo di andare a Bergamo? Non c'è lavoro, tu non hai la macchina. Come farai? Perché sta andando a Bergamo? Non c'entra niente con la tua vita. Conosce qualcuno di là? No, perché noi siamo venuti prima di tutte quelle coppie che hanno venuto dal Brasile, anche del pastore Edivaldo e Letizia prima, dopo Alex e Andrea sono arrivati anche. Ma tutti dicevano, ma cosa vai a fare a Bergamo? Di là è difficile, la gente è dura, non c'è lavoro, non sono simpatico, Ruth. Non è vero, assolutamente non è vero. Io ho parlato con Roby, Dio ha dato una parola, che è Bergamo. Siamo venuti dal Brasile per andare a Bergamo. Come mai abiteremo a Milano? Non c'entra niente. Ma il lavoro è qui. Il soldo sta finendo. Io dico, non importa. E dopo Dio ha aperto le porte di una casa, di un luogo. Gloria a Dio, sono arrivati tutti loro. E piano piano è diventato più facile. Ma sono scelte. Quindi la domanda è, com'è la tua devozione per Gesù oggi? Sai ragazzi, quanto ardente era il nostro primo amore per Gesù. Ti ricordi? Quando ti sei convertito? C'era quello primo amore che bruciava nel nostro cuore. Non lo so voi, ma io parlavo di Gesù a tutti. Andavo al supermercato, ascolta, tante volte non lo faccio ancora. E perché abbiamo perso, Elisa? Perché abbiamo perso questo primo amore? Sa che Calvino, un dei padri della Chiesa, ha detto una cosa molto importante, questa frase: il cuore dell'uomo è una fabbrica di idoli. Perché c'è sempre qualcosa nel nostro cuore che è più importante. Oggi abbiamo cantato, la tua presenza è quello che è più importante. È vero, ragazzi. Perché se c'è qualcosa che è più importante che Gesù nel nostro cuore, questo vuol dire idolatria. Idolatria non è una statua che ci prostiamo. Non è.
Abbiamo perso il nostro primo amore perché abbiamo iniziato a dedicarsi a de altre cose, perché i nostri occhi iniziano a essere affascinati da qualcosa che non è il Signore. È questo che si chiama idolatria. È cercare altrove qualcosa che solo Dio può soddisfare. Sai che questa presenza che abbiamo sentito stamattina è quello che può soddisfare il nostro cuore. Sai, non dico quella cosa per condannare nessuno, perché anch'io sono così agitata, ansiosa, in fretta. Ma quello che dicevo che Dio sta insistendo con me è: Elaine, fermati. Non entrare nella mia presenza in fretta. Preghiamo velocemente e usciamo. Ma vivere nella presenza di Dio, anche con quell'amore. Non possiamo permettere, ragazzi, che il nostro cuore guidi la nostra vita. Sa perché? La Bibbia dice che il nostro cuore piace tanto ingannare a noi stessi. Noi pensiamo: ah, io sto sentendo questo, io sento quello. Non possiamo andare per quello che sentiamo. E vi faccio, mi ricordavo anche di Pastor Alex dicendo: ci riempiamo di così tante cose che non c'è spazio per la Shekinah. Sai, già hai preso una grigliata di quella bella, per i brasiliani un churrasco. Quando tu esci di quello posto, sei sazio. Se qualcuno ti dice: mangiamo un hambúrguer, dici no. Anche se amo l'hambúrguer, no. Perché sono sazio. È la stessa cosa. Quando siamo sazi di tante cose che facciamo, che viviamo, di noi stessi, del mio orario, della mia struttura, della mia agenda, quando penso solo a me, non c'è spazio per Dio. Non abbiamo fame e sete di Dio, perché siamo sazi. E vi faccio un ricordo, perché così noi possiamo giudicare a noi stessi, che non è, la Bibbia dice che noi dobbiamo giudicare noi stessi, così non c'è bisogno di altri fare questa cosa. Guardiamo alcuni frutti, Elisa, basilari che portavano all'inizio della nostra relazione con Dio. Sono sicura che avete portato questo frutto. Avevamo fame della presenza di Dio, giusto? Vuol dire devozione crescente. Non possiamo avere una devozione statica, si può dire, statica. Dobbiamo avere una devozione crescente. Non era così nell'inizio. Ragazzi, io ho fatto tante pazzie nella mia vita cristiana. Prendevo il pullman alle 5 della mattina, andavo in chiesa per pregare dalle 6 alle 7, dopo andavo a lavorare, tornavo in chiesa per fare qualcosa, quasi abitavo nella chiesa, tanto che ero lì. Infatti la mia nonna diceva: ma questa ragazzina cosa fa tanto in chiesa? Non è possibile, perché io vado a messa e pronto, una volta alla settimana, ma questa è sempre lì in chiesa. Perché amavo quella cosa di stare lì, non importava cos'era da fare. Anche quella presenza. Mai ho letto tanto la mia Bibbia come quello primo anno. Infatti mi ricordo di una cosa che mai mi dimenticherò, che nel primo anno che ero convertita sono andata in una chiesa che c'era nel momento del pranzo, proprio al centro della mia città. Io lavoravo nel centro lì, e c'era una chiesa che non era la mia, ma che c'era un momento di preghiera dal mezzogiorno all'una. Era bellissimo, proprio nel centro. Io sono andata lì, non conoscevo nessuno, e una signora molto bella, molto simpatica, è arrivata, ha messo le mani sulla mia testa e ha detto la cosa più bella che ho sentito nella mia vita in queste
non fare le conte, 33 anni di conversione. Lei è venuta da me, io ero lì a pregare, e lei è venuta da me, ha messo le mani, è stata la prima volta che qualcuno mi ha dato una profezia, ha messo le mani sulla mia testa e ha detto, anche a te, come il Signore piace il tuo cuore, Elaine, come Dio gradisce la tua vita, perché sei gradevole a Lui. Lui sta vedendo tutto quanto sta facendo e Lui ti ama. E lei ha iniziato a piangere. Anch'io mi sono sciolta in quel momento. Io dico, Dio, tutto che faccio nella mia vita è per sentire ancora una volta questa frase. Sei gradita a me, figlia mia. Infatti tutto che potevo facevo in quel momento per Gesù. Tutto. Anche lavoravo tanto. Ero lì nel mio orario di pranzo, invece di mangiare, andavo lì a pregare. E è così, ragazzi. Dopo tanto tempo, la mia devozione non può essere meno di quello tempo, anche la tua. Vivere per Gesù è avere una devozione che cresce, non che è statica, perché c'entra con amore. Ma io posso dire sicuramente che Fabio ama adesso, ora di più Carla, che amava prima, giusto? Io amo mio marito ancora di più dell'inizio, perché siamo più vicini. La complicità, la fedeltà è cresciuta tra di noi. Io lo amo di più. E deve essere così con Gesù. Perché tante volte noi lo conosciamo e dopo diventa freddo, una relazione che è fredda. Io vado lì in chiesa, alzo le mani. Ragazzi, la verità è che sappiamo cosa dobbiamo fare per sembrare un credente. Alzo le mani, mi metto in ginocchio, forse super credente. Quello che si mette in ginocchio, quello è credente veramente. Noi sappiamo. Ma e nel nostro segreto? E lunedì, come sarà? In fretta? Ansioso? Depresso? Dimentichiamo della presenza di Gesù. Vivevamo una vita costantemente di pentimenti dei nostri peccati. Il punto 2. Sviluppare la santità. Sai, ragazzi, non c'è cosa più brutta che l'orgoglio spirituale. Io sono molto santa, Vale. Come qui Gesù parla. Io digiuno, sapevi? Digiuno, io prego. Santa. Sai, ragazzi, manca un pentimento. Em nostro martedì, una giornata semplice che stiamo lavorando, come Rob ha raccontato. Ci consacravamo frequentemente con digiuno, preghiera e lettura della Bibbia. Chiamiamo questo disciplina spirituale. Questo è basilare. Questo che sto mostrando è basilare. Se abbiamo una volta creduto che Gesù è il nostro Signore e Salvatore, questa cosa deve fare parte della nostra vita. E per ultimo, tante cose possiamo dire del nostro primo tempo con Gesù, ma ho scelto questa 4. Desideravamo vivere in unità, comunione. Sai che a volte io sento tanta gente dire: ah, io amo Dio, ma la Chiesa, lascia stare. Oppure fa parte di una Chiesa,
Ma dice, ma la mia chiesa non c'è quello pastore, non c'è quella cantante, non c'è quella profeta, non c'è le mura nero, non lo so, non è grande. Non so, ragazzi. Ma c'è quella ragazza che si veste così, che parla così. C'è una che, mentre lodiamo, urla tutto il tempo, alleluia! Non mi piace questa cosa. Ragazzi, il culto non è fatto per noi, è fatto per Gesù. In altre parole, la nostra vita era totalmente incentrata su Dio. Eravamo soddisfatti della presenza di Dio e questo era sufficiente. Per finire, vorrei esortarvi a guardare questo ultimo testo in modo molto profetico. Io amo questo testo. Guardate, è un po' lungo, ma vale la pena. Guardate Cantico dei Cantici 5, 2 e 10. Guardate. Stavo dormendo, ma il mio cuore era sveglio. Ascoltate, il mio amato bussa. Apri la porta, sorella mia, tesouro mio, colomba mia perfeita, perché la mia testa è bagnata della rugiada e i miei capelli della nebbia della sera. Mi sono tolta la tunica, dovrò rimetterla. Ho lavato i miei piedi, dovrò sporcarli di nuovo. Il mio amato mise le mani attraverso un'apertura della serratura e il mio cuore cominciò a palpitare per lui. Mi sono alzata per aprire la porta. Le mie mani hanno distillato mirra e le mie dita hanno versato mirra sulla maniglia della serratura. Aprì per il mio amato, ma il mio amato era già andato via, non c'era più. Per poco non svenivo pela sua partenza. Lo cercavo, ma non riuscivo a trovarlo. Lo chiamavo, ma non rispondeva. Le guardie mi trovarono mentre facevo il giro della città. Quelli che sorvegliavano le muri mi hanno picchiato, lasciandomi ferito, e mi hanno perso il mantello. Oh, figli di Gerusalemme, vi faccio giurare, se troverete il mio amato, così gli direte: ditele che sono malata di amore. Che differenza c'è tra il tuo amato e chiunque altro? Tu sei la più bella delle donne. Che differenza c'è tra il tuo amato e chiunque altro che costringeti a fare una simile promessa? E lei risponde: il mio amato è splendente e oscuro, si distingue tra 10.000. Questo è un testo simbolico tra una coppia, ma è anche simbolico per la Chiesa e noi. Vediamo un po' un pezzettino di questo testo. Vai, Elisa. Primo, versetto 2. Mentre lei riposava, lui è venuto a cercarla. Gesù prende la iniziativa di andare dalla sposa. Il nostro problema è non desiderare di stare con lui. Ah, ragazzi, come abbiamo visto qui, lo sposo bussa alla porta. Dice anche in Apocalisse 3 che lui viene a cercare la nostra vita e bussa. Lui è veramente gentile, lui non va entrando, noi non siamo robot. Lui chiede da entrare. È lui che fa il primo passo. Guarda, Dio non doveva fare questo. Non c'era bisogno, ma lui hai fatto il primo passo. La Bibbia dice che ele ci ha amati per prima. E dalla Genesi in poi, tutta la storia della Bibbia è su questa cosa. Gesù che ti cerca, Dio che ti cerca. È sempre la stessa storia. Lui vuole una relazione con noi. Amen. Perché ti chiama, guarda questo che bello, lui chiama, ci sono versioni diverse che chiama amica mia, colomba mia.
amata mia. Torno all'esempio del matrimonio, ragazzi. Non possiamo vivere un matrimonio senza amore, senza intimità, altrimenti diventeremo servi. Qualcuno che conosce che Gesù è venuto, ma non abbiamo rapporto. Punto 2. Nonostante lo desiderasse, la sposa ritiene che sarebbe stato sconveniente stare con lui proprio in quel momento, perché sarebbe stato faticoso per lei uscire dalla sua zona comfort. Lei ha detto, ma no, io sono pronta per dormire, devo alzarmi ancora. Ma era lo sposo che bussava. Ma non è soltanto lei. Anche noi a volte facciamo così. Dio, in questo momento io voglio stare in silenzio, non voglio andare in chiesa, non voglio stare con te, voglio stare qui zitta. Non sto bene. Noi scegliamo il momento di stare con Gesù. Ma sa ragazzi, noi non sappiamo il secondo a venire. Io non so cosa succederà tra poco, tra 5 minuti, nella mia vita. Non possiamo scegliere quando stare con Gesù o no. Chi sceglie il tempo è Lui. Perché a volte noi siamo lì a lamentarsi di tutto che sta succedendo nella nostra vita. Ma chi sceglie il momento del controllo siamo noi. Non sprecare il tempo. 3. Lui, lo sposo, insiste per entrare e lei anche si emoziona pela sua presença, ma a causa di una esitazione ha perso il momento ideale, perché lui se n'è andato, non c'era più. E questo è pericoloso. Lo sai che Gesù sempre c'è, ma è diverso, perché a volte lui vuole fare qualcosa in noi, nella nostra vita, nel momento che si chiama oggi. Vuole guarire, vuole toccarti. Tante volte io vedo che Dio está lavorando qui tra di noi e a volte invitiamo, qualcuno vuole uma preghiera, vuole stare aqui. No, io non vado. Si trattiene di emozioni, si trattiene di non stare ai piedi di Gesù. Forse stiamo preoccupati con chi penseranno di me. 4. Poi lo chiamò, ma lui non rispose. Il suo cuore si riempie di tristezza. È quello che dicevo. A volte noi siamo così tristi per tante cose che sta succedendo, ma non abbiamo risposto nel tempo giusto. E dopo non possiamo mettere la colpa in Gesù. Poi cercò di trovarlo, ma era troppo tardi. È stata picchiata dalla gente perché il suo profumo, la unzione di Gesù, non era più su di lei. È questo che racconta questo testo che abbiamo letto. Lei è andata in giro. Anch'io ho caldo. Si può accendere. Lei è andata in giro per la città e è stata picchiata. E a volte noi diciamo così, ma io sono picchiata per amore a Gesù. Ma tante volte non è così. La nostra sofferenza non è a causa di quello che stiamo vivendo per Gesù, ma per la mancanza di Gesù. Io amo veramente questo testo, ragazzi, perché è proprio così. Lo sai? Che a volte siamo in mezzo ai nostri parenti, oppure nel nostro lavoro, ma non abbiamo unzione, questo profumo che lei dice, questa mirra. Non abbiamo, non c'è niente da dare. Uno inizia a lamentarsi, anche noi, è vero, il governo è brutto, è tutto brutto, non c'è niente di buono, se piove perché piove, se fa sole perché fa sole. Non abbiamo niente da dare, perché non c'è unzione su di noi. Perché non c'è unzione?
perché non eravamo con Lui. È questo che è successo. Ma finalmente, alla fine, lei dice: il mio amato è splendente e si distingue tra 10.000. Lei riconosce, Carla, lei riconosce chi è, come è prezioso il suo sposo. Lei dice: ah, se sapete come lui è prezioso, trovatelo per me. Ma ci sono tanti, sposi, prendi un altro, sei bella. E lei dice: no, tra 10.000 non c'è un altro. E sai, ragazzi, questo testo ci insegna a valorizzarlo, ci insegna quanto sia preziosa la sua presenza, quanto ne abbiamo bisogno. Io volevo chiederti stamattina, a quanto tempo non ti commuovi con la presenza del Signore? C'è lacrime ancora nella tua vita? Quando sei nel tuo segreto con Gesù? Quando vieni in chiesa? O siamo quella persona sempre in fretta, sempre ansiosi, sempre preoccupati? Lo sai, quello che dicevo che Dio stava insistendo con me, almeno con me, penso che anche per voi, di dire: figlia, goditi della mia presenza. Quando sei così ansiosa, quando sei così in fretta, impara della mia presenza. Sai, ragazzi, a volte da tanto tempo che non piangiamo davanti al Signore, neanche sentiamo niente dentro noi. Noi non possiamo produrre un pentimento nel nostro cuore, o produrre la presenza del Signore, ma è una cosa costante, crescente. E è una scelta anche, sai, di stare davanti al Signore e dire: Gesù, perdonami, io non voglio essere indurita davanti alla tua presenza. Perché sai, ragazzi, c'è situazioni che un buon consiglio aiuta un sacco. Ci sono situazioni, circostanze nella nostra vita che stare con il nostro mentore, il nostro pastore, va bene. Quella parola ti dà una guida. A volte leggere un buon libro aiuta un sacco. Dobbiamo fare tutte queste cose. Stare insieme in una chiesa aiuta, ma ci sono cose, ci sono momenti nella nostra vita che soltanto la presenza di Dio può cambiare. Ci sono pensieri nella nostra testa, ci sono ferite dentro noi che soltanto può essere guarita dalla presenza di Dio. Sai che a volte noi parliamo come leadership di questa casa e noi diciamo: non lo so cosa fare, non lo so, perché non possiamo cambiare la gente. Non è una parola, non è un consiglio che cambia, ma è proprio la presenza. E Dio sta parlando questo con noi. Lasciami fare il mio lavoro. Perché a volte dove è Roby? È in un bagno, quando sta lavorando di muratore, in mezzo alla settimana, che la presenza viene e cambia qualcosa dentro di noi. Sai, questa è una giornata, io credo, per essere guariti. È questo che Dio fa. Dio prepara un momento perché possiamo essere guariti. Ma la prima cosa per essere guariti è riconoscere che c'è ferite,
che c'è un cuore indurito, intorpiditi. Sai ragazzi, non possiamo lasciare il nostro cuore così cauterizzato delle cose, non sentiamo più niente. E forse questa è una mattina di dire questa cosa a Gesù. Gesù, io sono intorpidito, non sento niente, ma io voglio sentire. Amen. Lui può fare questa cosa.